Non sai chi siamo noi? I ragazzi della Curva B! Non sai chi sono io? La figliava di pelo! Ma lo sapete chi sono io? Quella che si è tagliata l'altra capa e fa l'aperitivo! Guarda lì! Non sai chi sono io! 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 Lo sai chi sono io? Sempre la prima di me! Sono Igor Protti Grazie!